Deer Hound o Levriero Scozzese ha origini molto antiche abbiamo visto che praticamente tutti i levrieri hanno origini che si perdono nella notte dei tempi. Deer significa cervo o dino mentre hound sta per cane da caccia. Infatti la sua utilizzazione in passato era proprio quella di dare la caccia a queste prede. Secondo alcuni studiosi questa razza potrebbe essere stata introdotta dai fenici durante i loro commerci. Un'ipotesi molto più probabile è che questo levriero derivante come tutti i levrieri dalle pianure centrali asiatiche sia prodato nelle isole britanniche a seguito di migrazioni indoeuropee attraverso l'Europa. La derivazione del suo pelo ruvido non è ancora oggi ben chiara. Il suo primo standard venne redatto nel 1892, abbastanza raro in Europa, in Scozia ed Irlanda e invece molto ben allevato in Australia, Stati e invece molto bene.